Ok, il lavaggio è praticamente iniziato adesso, sta caricandosi l'acqua. Allora, è rimasto un po' di detersivo nella vaschetta, allora io come faccio? Prendo una ciotolina, verso dell'acqua calda e lo mando giù. Ecco fatto. Lavaggio principale iniziato. Lei ha già scelto il tempo necessario per questo lavaggio, in quanto la fase di riconoscimento del carico l'ha fatta prima. In questo caso il programmatore non ce l'ha fatta ad avanzare sul 2, infatti avete visto che ha fatto quello e io subito l'ho spostato. Adesso lei continua. Interrompo un attimo, no vabbè dai, aspettiamo ancora un po'.
Quello straccio lì è odioso. Mamma mia, terribile. E con un carico molto molto pieno è normale che la minuteria vada a infilarsi tra il vetro e la gomma. La macchina sta già scaldando l'acqua, eh. Il libretto di istruzioni di questa lavatrice consiglia di lavare calze e piccoli indumenti in una federa, infatti. Vabbè, fa nulla. Se si fermano dentro qui, pace anche.
Va bene, dai, io interrompo qui la ripresa, adesso siamo a 10 minuti e passa di lavaggio. Interrompo qui e ci vediamo più avanti. Tanto non è che cambia più di tanto. A dopo. Ok. Adesso, per esempio, il programmatore è avanzato per i fatti suoi. Tu vai a capirci. Prima, quando era tra l'1 e il 2 e non è riuscito ad avanzare al 2, ho dovuto passarlo io. Adesso, vabbè, andremo a capirci poi. A dopo.